Buongiorno, buongiorno, buonasera o buon pomeriggio, grazie. Bentornati nel nostro live, nel nostro video di Realtà o Verità e la tua emissione. L'altra volta abbiamo parlato dell'autorità e del potere del credente. Ti rinvio a riguardare questo video meraviglioso e puoi iscriverci anche. Oggi parliamo secondo la previsione di angeli, il mondo spirituale e te. Ripeto, gli angeli, il mondo spirituale e te. Leggiamo un versetto, uno solo oggi, nel libro degli Ebrei, epistola agli Ebrei, capitolo 1, i versetti 13 e 14. E al quale degli angeli disse mai: siediti alla mia destra, finché abbia posto i tuoi nemici come sgabello dei tuoi piedi. Essi, cioè angeli, non sono forse tutti spiriti al servizio di Dio, mandati a servire in favore di quelli che devono ereditare la salvezza? Gli angeli sono al servizio di Dio, ma sono mandati per essere i nostri compagni, i nostri aiuti. Lo vediamo bene quando l'Apostolo Giovanni in Apocalisse vuole addirittura prostrarsi davanti a un angelo, a quell'angelo che gli parlava, e l'angelo ha detto: fermati, io sono come te, sono un tuo compagno. Quindi la differenza lì è che l'angelo ha il suo aspetto naturale nel mondo spirituale, mentre l'uomo ha un aspetto coperto, velato. Cioè, quello che tu vedi, se tu sei figlio di Dio, non ha nulla a che vedere con quello che tu sei veramente. Nel mondo spirituale tu somigli tanto a Gesù. Alleluia. Io voglio dirti una cosa. Abbiamo visto l'altra volta, anche era scritto che voi siete dei dei, ma morite come uomini, quindi facendo una differenza clamorosa fra sulla terra dei e uomini. Sì, ci sono dei sulla terra e ci sono uomini sulla terra. Di quale parte, di quale razza fai tu parte? Ce ne sono solo due razze sulla terra, dei e uomini. L'ho detto molto per farti presente che c'è davvero una differenza che Dio fa sulla terra. Amen? Allora, il mondo spirituale è un pochino ciò che l'acqua è per la terra. Gli angeli fanno parte del mondo spirituale. Ogni tanto appaiono nel mondo naturale, ma di norma sono nel mondo spirituale, come Dio, ma Dio è ovunque, ovviamente. Noi uomini dove siamo? Abbiamo detto prima che la terra è una isola considerata come una parentesi del mondo spirituale. La terra è l'isola nel mondo spirituale. Se il mondo spirituale è considerato come l'oceano, la terra ne è un'isola. E quindi particolare. Tuttavia, abbiamo anche noi uno spirito, con la stessa natura degli angeli. Quindi viviamo in due mondi contemporanei, nel mondo naturale, la famosa isola, ma anche nel mondo spirituale. E quindi è importante averne la consapevolezza. Dio addirittura si è arrangiato a ricordare all'uomo che è prima di tutto spirituale. Con che cosa? Con il sogno. Quando tu dormi, la notte, perdi il controllo del mondo naturale, ma invece il tuo spirito rimane sveglio. Quindi Dio ha creato un momento in cui tu puoi vedere il mondo spirituale. Tu mi dirai che io non sogno mai. Non è vero. Tutti sognano. Solo che le preoccupazioni del mondo naturale a volte oltrepassano il loro limite normale e ti inseguono nel sogno, tali da coprire la rivelazione che Dio ti vuole dare. Perché oltre alla parola di Dio che rimane la rivelazione in assoluto, Dio parla
tantissimo tramite sogni e visioni. A volte non c'è nessuno che ti può aiutare per interpretare, non ti preoccupare, c'è sempre la parola di Dio. Oppure puoi scrivere a chi ti può insegnare la parola di Dio. Amen. Vogliamo parlare della vita abbondante in Cristo, ma è importante capire chi sei e in quale mondo stai vivendo. Vogliamo decretare nel nome di Gesù nella tua vita una vita abbondante, che nessuna malattia avrà ragione su di te, che tu sei la testa e non la coda, che tu farai la volontà di Dio in ogni circostanza. Amen e amen. Ci vediamo alla prossima. Condividi questo live, ti puoi abbonare a questo canale e alla prossima. Shalom.